Nella ripartizione delle risorse il Veneto sicuramente è stata la regione che ha avuto l'attenzione maggiore. L'intervento, come si sa, è un intervento che si farà proprio nelle zone, come dire, più isolate, dove non arriva l'intervento del mercato e quindi c'è bisogno di un intervento dello Stato, delle istituzioni pubbliche. Ecco, è un'occasione che il Veneto non può perdere, è importante che il governo abbia fatto questa scelta. È importante che adesso le istituzioni locali, i comuni, la regione, lavorino veramente di sintonia col mondo economico, col mondo sociale per fare al più presto questo intervento importante che può generare lavoro intanto, investimenti, ma può anche permettere un salto di qualità tecnologico veramente importante per la produttività, per il rilancio e la qualità del nostro sistema economico veneto. Questo accordo dà intanto al Veneto la possibilità di partire nel primo gruppo. Da fine aprile, i primi giorni di maggio, partiranno i bandi per la realizzazione della banda ultralarga in tutte le aree cosiddette a fallimento di mercato. L'espressione è molto brutta, però rende l'idea. In totale 400 milioni, 315 del governo e 83 della regione.